su l'altro piede, su, su, indietro il culo, su l'altro piede, lasciala correre, oh, indietro il culo, lasciala andare, ti ha detto di non frenare davanti, il culo sul fanalino, il culo sul fanalino, non frenare davanti, lasciala correre, piano piano, prova anche così, prova da lì, prova, prova. Porcone di uno, te la tengo io, salta su con ste cazzo di gambe, salta su, oh, te la tengo io, ferma, oh, indietro il culo più possibile, e allunga le braccia, allunga, basta, lasciala, oh, allunga così, e che cavolo.